amici di un sorriso in più buongiorno io sono john e sono volontario dell'associazione vi do il mio benvenuto alla mia rubrica poesia in musica con john 43esimo episodio rubrica che consiste per chi ancora non mi conoscesse nel commentare recitare o raccontare le canzoni per poi cantarle oggi vi presento una canzone e devo dire che l'ho scelta con un po di perplessità non l'ho scelta di proposito come continuazione del tema socio ecologico dell'episodio precedente l'ho scelta così a caso facendo scorrere i titoli delle canzoni già già trattate e quelle future e mi sono imbattuto in questo titolo e l'ho preso subito in considerazione e neanche farlo apposta è stato composto come il suono del silenzio nel 1966 e neanche farlo apposta sembra una continuazione del discorso sulla società che cambia cambia con l'industrializzazione e di conseguenza esigenza di nuovi spazi sottratti alle periferie delle città ed ecco qui la nostra canzone quasi una denuncia per la sottrazione di quegli spazi tanto cari ai ragazzi che si vedono portare via i loro campi di gioco di vita all'aperto non importa se si è poveri ma si è ricchi di libertà come dirà la canzone liberi di giocare sui prati mentre all'in centro respiro il cemento ebbene avrete già capito dalle poche parole che vi ho accennato che la canzone è proprio lei la famosissima il ragazzo della via gluc di adriano celentano che in questa canzone ha segnato con questa canzone ha segnato una svolta alla canzone tradizionale italiana e di sanremo perché il tema per la prima volta non parla d'amore ma si è cominciato a parlare del sociale e poi il molleggiato lo chiamavano così ha segnato un cambiamento del suo genere musicale dal rock e come non ricordare il tuo bacio come un rock 24.000 baci eccetera a un genere sempre molleggiato ma un po più moderato testo di questo brano sono gli autori di questo testo del brano sono del prete eberetta nel 1966 canzone presentata a san remo ma non fu premiata proprio per niente per diventare poi successivamente un successone come del resto tutte le canzoni di celentano è una canzone che tutti abbiamo cantato che ancora si canta e senz'altro la canteranno i nostri nipoti sì perché ritengo sia una canzone di quelle che non hanno tempo sono entrate nella storia della musica come dicevo l'abbiamo cantata da soli o in compagnia un po' scanzonata senza dare molto peso a quelle parole che adesso come allora sono una denuncia contro la cementizzazione non solo denuncia per il cambiamento sociale che abbiamo quasi subito di conseguenza una canzone autobiografica sì perché celentano l'ha vissuta in prima persona questo cambiamento quando ancora piccolo è dovuto tra virgolette migrare in centro per esigenze familiari migrare dalla sua via gluc e si racconta che ogni tanto fuggiva scappava dei genitori e scappava a piedi per tornare per tornare per tornare per tornarci in via glu e rivedere gli amici ancora rimasti e dire ma come fate a non capire è una fortuna per voi che restate a piedi nudi a giocare nei prati mentre là in centro respiro il cemento a questo punto io dovrei leggervi il testo ma non lo faccio non lo faccio perché lo conoscete già lo conoscete tutti e siccome lo conoscete vi invito a cantarla con me in compagnia come facevamo una volta anche senza accompagnamento la gusteremo ancora di più vi auguro buon canto e buon ascolto questa è la storia di uno di noi anche lui è nato per caso in via gluc in una casa fuori città gente tranquilla che lavorava la dove c'era l'erba ora c'è una città e quella casa in mezzo al verde ormai dove sarà questo ragazzo della via gluc si divertiva giocare con me ma un giorno disse vado in città e lo diceva mentre piangeva io gli domando amico non sei contento vai finalmente a stare in città la troverai le cose che non hai avuto qui potrai lavarti in casa senza andare giù nel cortile mio caro amico disse qui sono nato e in questa casa io lascio il mio cuore ma come fai a non capire è una fortuna per voi che restate a piedi nudi a giocare nei prati mentre là in centro respiro il cemento ma verrà un giorno che ritornerò ancora qui e sentirò l'amico treno che fischia così passarono gli anni ma otto son lunghi però quel ragazzo ne ha fatta di strada ma lui non scorda la sua prima casa ora quei soldi lui può comprarla torna e non trova gli amici che aveva solo case su case catrame cemento laddove c'era l'erba ora c'è una città e quella casa in mezzo al verde ormai dove sarà non sono perché continuano a costruire le case e non cresce più l'erba e non lasciano l'erba e non lasciano l'erba non lasciano l'erba non lasciano l'erba non lasciano l'erba io spero che questa canzone come vi ho esortato nella presentazione che abbiate potuto cantarla con me ma questa volta non scanzonatamente come la cantavamo da ragazzi ma pensandoci un po' a questo testo che fa riflettere bene non mi resta che darvi appuntamento al prossimo episodio che sarà il 43esimo e con un abbraccio e con un bacio vi saluto John vi saluto vi saluto vi saluto vi saluto vi saluto vi saluto